Stai bene? Io forse ho avuto un incubo e sono caduta dal letto. Minou, non avere paura, tesoro. Sii brava, eh? Mamma! Mamma! Questo è Bizè. Vieni qui, tesoro. Bizè, siamo qui. E non avere paura, non è niente di grave. Arrivo, mamma. Brr, sono bagnato, è tanto freddo. Mamma. Mamma? Mamma! Tesoro, è soltanto una ranocchia, amore mio. Ma ha una bocca come un ippopodromo. E tu che ci trovi da ridere? Su, su, tesori miei. Ora voi restate qui. Io vado a cercare Matisse. Matisse? Matisse, dove sei? Matisse? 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 Ehi, che cosa avete da gritare tanto? Perché non hai risposto? Mamma! Lui stava qui e non rispondeva. Oh, grazie al cielo.